sono Valeria e oggi prepareremo insieme il mio risotto con fonduta di pecorino, guanciale croccante e frutti di bosco. Per preparare la mia ricetta ci servirà del riso, del pecorino, del parmigiano, del brodo vegetale, frutti di bosco, limone, scalogno, burro, latte e guanciale. Ho messo a scaldare il brodo che ci servirà per la cottura del riso. Iniziamo con il guanciale. Il guanciale mi servirà non solo come guarnizione croccante per il nostro risotto, ma mi servirà anche l'olio che ne ricaviamo perché ci tosteremo il riso dentro. Il guanciale lo lascerò un po' doppietto perché è piacevole sotto i denti, croccante. Questo risotto come è nato? È nato che un giorno ero a casa, avevo dei frutti di bosco nel frigorifero e ho pensato, ma perché non mettere a contrasto la dolcezza del frutto di bosco, l'acidità del frutto di bosco, con la sapidità del pecorino e il gusto deciso del guanciale? Ed è venuta fuori una bella ricettina. Mettiamo tutto in un bel pentolino. Iniziamo la nostra preparazione della coulis. Nella coulis, oltre ai frutti di bosco, aggiungeremo un po' di agro, quindi un po' di limone, perché ci darà quel tocco di acidità. Ne metterò pochino pochino e ci siamo. E frulliamo il tutto. Benissimo, questa è pronta, la passo con il colino e la lasciamo a parte per la mantecatura finale. Continuiamo con la preparazione della fonduta. La fonduta la facciamo con del latte e del pecorino perché mi piace dare a questa ricetta un tocco di sapidità per contrastare il dolcino dei frutti di bosco. Ok, verso il latte prima. E proseguo con il pecorino. Lo lascerò un po' liquidino, quindi non lo facciamo troppo addensare. Perché? Perché per la decorazione finale utilizzerò un biberon per dargli un po' di forma. Mentre questo va, mettiamo via il guanciale che ormai è diventato bello croccante per sfruttare appunto il nostro olietto. Il guanciale avrà sia una funzione estetica che una funzione fondamentalmente per il gusto. L'olio lo utilizziamo tra poco. La nostra fonduta sta andando, proseguo con lo scalogno. Mi piace lasciarlo un po' grossolano, non troppo sottile. Ok, e ci siamo. Iniziamo con la tostatura del riso. Mi piace tostare il riso a secco perché credo che dia più consistenza al chicco. Il nostro brodo si sta riscaldando, questo perché? Il brodo serve caldo, perché il riso dovrà letteralmente sudare, così che rimanga una consistenza non morbida, insomma, sotto il dente. Ci accorgiamo che la tostatura è pronta quando sentiamo il chicco proprio con la mano asciutto. Lo facciamo andare un po'. Nel frattempo lo scalogno lo metto nell'olio che abbiamo ricavato dal guanciale. Ci siamo quasi con il riso.
la nostra fonduta è pronta. La metto via per poi inserirla in un biberon e procedere con la decorazione del piatto. La cosa importante durante la cottura del riso è rimanere sempre con un ditino sopra il riso. Perché? Perché il riso, come ho detto prima, deve letteralmente sudare, quindi non lo dobbiamo caricare di brodo, ma a mano procederemo molto lentamente con questa cottura. Dopo la tostatura sfumiamo con il vino bianco, perché non solo per dare sapore, ma perché il chicco deve sgrassarsi per potersi preparare alla cottura e lo lasciamo sfumare. Iniziamo con la nostra cottura. Il brodo deve essere bello caldo. Questo è proprio il rumore che dobbiamo iniziare a sentire, queste belle bollicine. Il risotto non è mai da abbandonare, cioè si deve continuare a girare. Aggiungo un po' di brodo perché lo lasciamo un po' liquidino. La mantecatura si deve fare chiaramente non sul fuoco, ma a freddo. Facciamo riposare un po' il riso e ci prepariamo per la mantecatura. Il burro deve essere freddo di frigo perché è necessario uno shock termico. Ok. E iniziamo a girare per bene. Ok, possiamo aggiungere la coulis. Questo darà, ripeto, non solo un bel colore al nostro risotto, ma anche un bel profumo e un gustoso sapore. Ok, aggiungiamo il parmigiano. Io non ne metto troppo, perché non voglio che si copra né la nostra fonduta, che sarà al di sopra, né tantomeno il sapore dei frutti di bosco. Ok. Ci prepariamo all'impiattamento. Metteremo alla base il riso. Ok. Lo appiattiamo per dargli una forma anche un po' carina, perché non si mangia solo con la bocca, ma si mangia anche con gli occhi. Ho messo la fonduta nel biberon, farò una spirale, insomma. Ok, e con le pinze decoro con il guanciale croccante e i frutti di bosco. È un risotto molto divertente, come vedete anche alla vista. Ok. Il nostro risotto ai frutti di bosco con fonduta di pecorino e guanciale croccante è prontissimo e buonissimo! E da cosa devo partire? È la fase... bravo, sì. Ci prepariamo per l'impiattamento. No, che ci prepariamo? Impiattiamo. Cioè, sono la brutta copia della parodia, mi dovete scusare.